Partiti. Sankir che dall'esterno va a chiedere strada a Malosol ottenendola, poi Holy Japan Emperor, Blindman più dietro Distant Planet e Faleste. In avanti Sankir in maniera spedita come suo solito davanti a Malosol in giubba fucsia con le maniche verdi in seconda posizione. Al terzo largo Blindman in giubba arancio con le maniche verdi che all'interno in nero Holy Japan Emperor, poi il favorito Distant Planet con il paraombre a chiudere Faleste in giubba bianca con le maniche verdi. Sankir in avanti, sempre in maniera molto generosa, attaccando la retta d'arrivo e avendo sempre in scia di un paio di lunghezze Malosol che al largo Blindman, poi Holy Japan Emperor, Distant Planet e sempre a chiudere il gruppo Faleste. Passata l'intersezione al paletto dei 600, sempre in avanti Sankir, davanti appunto a Malosol che mantiene la seconda posizione su Blindman, Holy Japan Emperor per vie interne al largo si dispongono prima Distant Planet e poi Faleste. Ai 300 e ancora Sankir in vantaggio su Malosol, Blindman, Distant Planet, Faleste, Holy Japan Emperor, tutti in caccia del leader che all'ultimo furlong è ancora in vantaggio, Malosol che ci prova in tutti i modi, più dietro il resto della compagnia, Sankir che ancora davanti sull'ultimo scatto da parte di Malosol, Sankir è ancora davanti e Sankir arriva fino in fondo, davanti a Malosol, Holy Japan Emperor, Distant Planet, Blindman e Faleste. Tutto ad un fiato Sankir, arrivando fino in fondo Stefano Landi per la scuderia Topeka e Colori, la signora Casati al training.